Prima le 2.43 del mattino, poi le 3.26, 43 minuti esatti dopo. Sono le immagini, due telecamere di video sorveglianza installate nella zona di San Gregorio Armeno che immortalano il ladro dei tombini in ghisa in azione a bordo di un ape car. Immagini che parlano da sole, l'uomo che non vi mostriamo in volto agisce come se fosse tutto normale, ruba i tombini con fare calmo e li carica a bordo del suo mezzo. Qualche ora dopo gli artigiani della storica strada della tradizione presepiale, aprendo le rispettive attività, si sono trovati di fronte a uno scenario di pura follia. Il ladro ha portato via tutti i tombini, nessuno escluso, e questa mattina sono stati prontamente sostituiti dai tecnici del comune. Un ulteriore furto di ghisa dopo quello registrato dalla polizia municipale appena quattro giorni fa in Vico San Nicola la Dogana, nei pressi del porto e della stazione marittima. E ora si è che l'aumento del valore della ghisa sul mercato nero, praticamente raddoppiato in questi anni, porti a nuovi furti. Io con grande sorpresa che scendo presto la mattina mi sono trovato questi tombini rubati, mi sono meravigliato da un lato e dall'altra parte mi sono pure fatto delle domande, ma ci si può arrivare a questo? È proprio assurdo. Quattro generazioni, quinta generazione, i nostri figli sull'arte presepiale, mai accaduto o una cosa del genere. Penso che è uno schifo assurdo e la mattina ci dobbiamo mettere paura di aprire i negozi senza sapere quello che ci può mancare. Qualche mattina possiamo pure stare senza porta di ferro. È chiaro che è una cosa che dà fastidio a tutti, per la collettività, per noi stessi, però voglio dire, persone che hanno l'abilità di fare questo senza alcun controllo, di notte per il prestito delle ronde, le persone che controllino un po' le nostre strade. Trafugare i tombini per l'estate vuol dire che siamo arrivati in maniera molto seria, stiamo arrivando a una situazione molto seria, perché se si arriva a rubare i tombini per la città vuol dire che comunque il livello di povertà è tantissimo.